Poche settimane fa ero alla fermata dell'autobus, poi dovete sapere, passa uno scugnizzo napoletano, viene vicino a me e fa: oh no, a quanto tempo non passo pullman? Stu scustumata a me o no? O no? Ma come ti permetti? Guardate, io sono 40 anni che a Napoli sono OZ, cioè mo bello e buono o no, a parte che poi ho capito che il passaggio fra OZ o no è proprio un attimo, però la parola in questione oggi, a parte la scostumatezza dello scugnizzo, non è OZ, non è o no, non è formato lo pullman, la parola in questione oggi è scugnizzo. Cioè perché un ragazzo di strada napoletana un poco scostumato si chiama scugnizzo. La parola scugnizzo nasce napoletana ma oggi è compresa in tutta Italia. Ha anche un ruolo storico, non dimentichiamo il ruolo degli scugnizi nelle 4 giornate di Napoli, le giornate che vanno dal 27 al 30 settembre 1943, videro fra i vari protagonisti proprio gli scugnizi napoletani e fra tutti voglio citarne uno solo, Gennarino Capuzzo, 11 anni, il partigiano più giovane della storia d'Italia. A questi scugnizi è dedicato il monumento agli scugnizi, quello che è a Piazza della Repubblica, alla Riviera di Chiaia, quello che fu fatto da Marino Mazzacurati nel 63. Vabbè, ma come sempre sono troppo lungo. La parola scugnizzo nasce a fine Ottocento, si utilizza e soprattutto ne fa largo uso per esempio Ferdinando Russo, che scrive una composizione di sonetti chiamata appunto I Scugnizi. E secondo Ferdinando Russo, il maestro, i scugnizi erano anche dei membri della malavita, i giovani adepti della malavita. Il termine scugnizio in realtà potrebbe derivare dal latino, noi parliamo latino, ex cuneare, cioè rompere, frantumare, rompere con un cuneo, qualcosa che poi, parola che ex cuneare, che in napoletano diventa scugnare, scugnare. La parola che ogni tanto abbiamo sentito, scogne sti noce, scogne sti castagni, cioè rompile, privale del loro guscio esterno, oppure la parola scugnato. La canzoncina che la nonna ci cantava da bambine quando perdevamo il dente: scugnata senza riente va songula zivicenz, scugnata senza mola va songulo zinicol. Bei traumi della nostra gioventù. E allora la parola scugnizzo potrebbe anche derivare da ragazzo di strada privo di denti, con i denti rotti, con i denti scugnati, ecco scugnizzo. Ma c'era un altro oggetto però nella storia di Napoli che veniva scugnato, che veniva rotto, che veniva scheggiato. Questo oggetto era una trottolina, diciamo, di legno, che nella storia di Napoli da millenni è il gioco preferito dei ragazzi di strada napoletani, o strummolo. Lo strummolo si lanciava con uno spago, con una cordicella che si arrotolava intorno allo strummolo e quindi la si lanciava. Doveva roteare più tempo dell'avversario, ma quando lo strummolo era un poco scugnato, scheggiato, quando le cose poi andavano male, magari anche la funicella non era adeguata, lo strummolo a truteppe e la funicella corte. Ancora oggi quando a Napoli 2 o più cose si mettono assieme per far fallire un'iniziativa, lo strummolo a truteppe e la funicella corta. Che poi turuteppola è un nome onomatopeico, no? Perché deriva dal taratà, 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 quel rumore che produce lo strummolo quando appunto è rotto, è scheggiato, è scacato, è scugnato. Tutte parole che in qualche modo riconducono allo scarso equilibrio dello strummolo. E allora il gioco dello strummolo consisteva proprio nel tentare di scugnare, di scassare, di scheggiare lo strummolo dell'avversario. E ora, tutto stuparaustielli, insomma, probabilmente te l'ho raccontato perché c'è un'ipotesi etimologica che la parola scugnizzo derivi proprio dal ragazzo di strada dedito al gioco dello strummolo e quindi al tentativo di scacare, di scugnare lo strummolo dell'avversario. La lingua napoletana è meravigliosa. Sì, però su scugnizzi vicino a me o no? O no? Ma come ti permetto? O no? A me o no? Ma com'è possibile?